100, destra 2, chiude un po' 100, destra 2, chiude un po', non tagliare 100, destra 4, per anticipo a sinistra 2, apre In destra 3, per ritardo a sinistra 4, due tempi In destra 4, 100 In destra 4, 100 Al cartello bianco e rosso, sinistra 5 è pieno e al cartello accenno destro per tornante sinistro 200 Tornante sinistro 200 Bene, al cartello rovescio, destra 4 Per sinistra 5 In attenzione, destra 3 Per sinistra 3 In destra 4, apre 100 Destra 4, apre 100, al b, ritornantone destro Sinistra 3, sacrificala Per destra 4 In sinistra 5, 80 Destra 4, per sinistra 3, 100 Ritardo a sinistra 4, due tempi Attenzione, subito destra 2 Destra 2 Per anticipo a sinistra 5, tieni la 80 Accenno destro per tornantone sinistro 100 Destra 100 Destra 5 Per sinistra 5 Alla murena destra 4 Destra 4, per sinistra 5 In ritarda, destra 5 Lunghissima, chiude un po', piena 50 Al cartello rovescio, attenzione, tornante destro Sinistra 5, 50 Bravo Ale Ritarda a sinistra 3 Per sinistra 5, 100 Sinistra 6 Per sinistra 6, 200 Arrei spezzato, sinistra 5 Col cuore, 100 Albiri, tornantone sinistro, perfetto Tornantone sinistro Destra 6 100 E al palo, destra 6, lascia In destra 5, due tempi Arrosso, attenzione, chiude 3 Quella che chiude Poi 100 a vista Al cartello, destra 5 Per sinistra 5 In destra 4, e lascia Sinistra 4, lascia Subito sinistra 3, 200 Destra 6, piena, 200 E Albiri, tornantone destro E Albiri, tornantone destro Tornantone destro Sinistra 6, piena Stesso tempo di prima 200 Sinistra 6, 100 E Albiri, sinistra 2 Non 2 Per destra 5, 50 Destra 6, 100 E al cartello bianco e blu Accenno sinistro Per destra 3 In sinistra 5, 80 Alla muraglia Accenno destro Per tornantone sinistro 100 Destra 4, sacrifica Per sinistra 4, 200 Per sinistra 4, 200 A vista Destra 6, piena Per sinistra 6 In destra 6, coraggio 80 Destra 5, piena, 80 Bravissimo A cartello bianco e blu A cartello bianco e rossa Attenzione sinistra 5 Per tornantone destro Destra 30 Destra 6 E sinistra 6, 100 E affinerei il sinistra 5, pieno Per sinistra 5, 200 A vista Arrei doppio Attenzione sinistra 3 Per destra 4, 80 E alla muraglia Destra 5 Per sinistra 3, 20 Sinistra 3, 20 Torrentone sinistro 30 Destra 2, gira un po' Via di qui Per sinistra 6, 100 Destra 4, tieni In sinistra 3 E destra 5, apre Per destra 6, coraggio Piena, 400 A vista In fondo E destra 4 Per sinistra 4 In destra 3 Per sinistra 3, 20 A vista Sinistra 2 Per destra 5, apre 80 Per tarda Destra 5, piena Due tempi Chiude un po' E subito Sinistra 4, 20 Destra 6, piena 50 Qui a destra 2 Tieni la Per sinistra 6, 200 Grande Ale 200 Mamma mia Grazie a Cilleria Dai, dai Destra 6, coraggio 500 A vista Vai con la sesta Attenzione Cartello bianco e rosso Destra 5 Per tornante sinistro Stop Ale stiamo facendo un tempone Dai, via di qui Via di qui Via di qui Dai, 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 dai Migliorata di 1 o di 2 Mi sembra Bravissimo Ale Grande, hai fatto paura Bravo, così hai guidato da Dio Ah, non lo sapevo io che tu eri bravo Dimmi quanto abbiamo fatto subito Che vedo se... Oh, il filestrino Grande Ale Quanto? Eh, di 1 ancora, buono Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti